25 si va a votare, bisogna essere forniti di tessera elettorale. Chi l'ha smarrita oppure è già tutta quanta, diciamo, utilizzata, può andare sia oggi dalle ore 9-18, diciamo proprio in municipio, e c'è la possibilità di avere il duplicato, e domani sabato dalle 9-18 e domenica dalle 7 alle 23. E sono delle elezioni molto particolari. Il nostro paese si trova in una situazione, lo sapete, molto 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 difficile, e potrebbe sembrare un paradosso, ma non lo è assolutamente. È veramente molto importante andare a votare, perché non votando, praticamente quelli, soprattutto quelli che dicono, a mio avviso in maniera totalmente sbagliata, che i politici, gli amministratori non fanno abbastanza, oppure che non gli interessano i problemi della gente, in realtà è proprio quelli che non vanno a votare che non gli interessa risolvere i problemi, perché i problemi non sono di facile soluzione dappertutto, dappertutto, che sia il problema di una fontana, che sia il problema di un ponte, che sia il problema della viabilità della Romea, che sia altre situazioni, sono tutti problemi molto difficili da risolvere in questi anni. Le risorse sono limitate, le amministrazioni comunali, regionali e statali hanno pochissime risorse, e quindi non c'è la possibilità di fare tutto. Però un comune dove la gente va a votare ha più forza, ha più forza. Noi abbiamo la fortuna di avere ben 3 consiglieri regionali nella regione Veneto. Il governo veneto è un governo praticamente. Sorvolo sul discorso dell'autonomia perché non voglio sembrare essere sbilanciato da qualche parte, però il fatto che se la città risponde in maniera importante e precisa con le votazioni, la città ha più peso anche all'interno del contesto regionale. Ecco, quindi l'invito, ripeto ancora una volta, è di quello di andare a votare, non importa che partito, non importa che partito, ognuno ha le sue appartenenze, le sue idee, però l'importante, so che ci sono tanti indecisi, dovete scegliere e andate a votare. Per quanto riguarda i candidati, abbiamo, diciamo, sia dei candidati locali, c'è Ferro con i 5 Stelle, che Resler con la lista di Azione e Calenda. Abbiamo anche però all'interno della coalizione del centrodestra la deputato uscente Giorgia Andreuzza, e anche all'interno del Partito Democratico ci sono dei degni rappresentanti. Quindi, ripeto, non è facile. Alle regionali voi sapete che abbiamo spinto molto per i candidati locali. Con le politiche, diciamo, si sarebbe dovuto fare un percorso mesi prima da parte un po' di tutti. Comunque queste persone che vi ho citato, e quelli del PT, scusate, non ricordo il nome, ma comunque ci sono, e sono tutte persone autorevoli, tutte persone capaci. Ferro è stato sindaco per 5 anni, ha raggiunto un bagaglio di esperienza. Resle è un ragazzo che ha molto da fare, e l'Andreuzza è parlamentare uscente e ha avuto modo di conoscere per bene i problemi della città già in questi 5 anni di amministrazione, di governo, dei vari governi che si sono susseguiti. Quindi, ripeto ancora una volta, l'invito è quello di andare assolutamente a votare.